Ma faccio alla finestra e vedo il mare, scriveva Giovanni Pascole nel 1891. Dopo 130 anni questo dipinto di Renzo Agostini di Pistoia mi rimanda al poeta romagnolo, allievo di Giosuè Carducci, ma considerato insieme a Gabriele D'Annunzio il maggior poeta decadente italiano. Dalla finestra di Rossella Saruzzo. Si affaccia sul mare a una finestra scolorita dalla salsetile del passato, un'altra è chiusa, sprangata dai monti. Nei giorni di festa brulicano i pesci, le cesti, nei momenti bui si infervolano i miei pensieri e si rincorrono fino in fondo all'abisso. Ma poi risalgono e intravedono il vulcano che domina Napoli, dormiente, sornione, come un gatto che ferma sul davanzale e guardo una lanterra illuminata che ha il nome di Renzo Agostini. E due peperoncini rossi scaramanti ci cancellano lo spazio e il tempo tra quotidiano e la mia terra. Grazie a te Renzo oggi sento il profumo del mare e nei miei occhi il cielo si tinge di azzurro vibrante e tutto intorno a me, ai colori dell'estate e il mio cuore è rorido di gioia. Un abbraccio vulcanico dalla vostra Rossella.